Sì? Gigione, donna Rumma, ma dico, ma che donna sei? Ma che hai al posto del cuore? Un bidone da monnezze? Sei un insensibile? Ma poi dico, ma il Milan ha già preso Reina per il prossimo anno, e tu che farai, eh? Che farai? Te ne vai al cinema a mangiare le patatine con la sprite e i fruttini, ma dico, ma veramente? Ma veramente? E dimmi, ti sembra questo il modo di infrangere i sogni di un'intera città? Il cuore di milioni di tifosi? Ma io dico, ma sei una chiave? Presidente, ma con chi vuole parlare? Ma come? Con te? Non sei Gigione? Sì, sono Gigione, o cantante? E ho, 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 le mani sulle spalle E ho, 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 taponchi sulle la schiena O baller o gavalle, e pa girer no spalle E qui se stange brim, a davavano venga E qui se stange br